Seppellire è seminare, ogni semina è una sepoltura, seppellire è seminare. Ogni semina è una sepoltura, seppellire è seminare, seppellire è seminare. Un ballo mascherato nella nebbia. Ogni semina è un testamento, seminare è seppellire. Sono pochi centimetri di terra, pochi centimetri di terra. Lo spessore che separa il primo respiro dall'ultimo. Quanti disastri in uno spazio così piccolo. Quanta bellezza, ma quanto orrore. Dentro stagioni smembrate, irriconoscibili l'una dall'altra, che non si ripeteranno mai uguali a se stesse, per noi, noi. Acque di fiume, come gli anni, acque di fiume uguali alla foce, ma diverse nei solchi lasciati sulla terra. Sono pochi centimetri di terra. E qui, nelle mie colline, mie, ma soltanto per un poco, nelle mie colline, circondate da ogni lato dalle armate del grande pescatore, e sperdute in questa pianura straziata, trasformata in una fabbrica di putridume a cielo aperto, le mie colline, dove abbiamo inventato mostri di tecnica che hanno scavato le montagne, hanno spezzato i boschi, li hanno spezzati, hanno deviato il corso dei fiumi, noi li abbiamo inventati. Ma io so solo questo: per quanto le macchine trivellino a pieno regime, la terra non trema. Siamo noi a tremare, appesi ai rami. E anche quando trema, la terra se ne sta lì, immobile, indifferente, nel suo rotolare. Non saranno certo le stelle a caderci addosso. Siamo noi a morire, travolti dal fango, dall'acqua, dal fuoco. Sono pochi centimetri di terra i nostri, di terra e di dialoghi impossibili, di parole sbagliate, pochi centimetri di terra in cui si parla male e si ascolta poco, o non si ascolta più per niente. Questi sono i nostri pochi centimetri di terra, intrappolati nella rete del grande pescatore. La rete, sì, la rete che tutto cattura, avvinghia, connette, protegge, controlla, la rete che tutto risucchia, ingoia ed annienta. La rete in cui pensavamo di nuotare felici come in un oceano di speranze. No, la rete è pesca, a strascico. La rete è trappola. Pensavamo, no, di nuotare a stile libero, felici, in questa rete. Pensavamo di essere atomi addirittura, che corrono veloci più della luce, a velocità supersonica lungo le maglie di questa impalpabile rete. È una menzogna! È una menzogna. Noi siamo pesciolini che sguazzano felici, pesciolini che sguazzano felici, intrappolati nella rete, che ci abbuffiamo
di mangime a basso costo nell'acquario dove siamo stati allevati, preda e bottino del grande pescatore, altro che eroi, eroi del virtuale. E per di più siamo dispersi, siamo inavvicinabili, siamo le barchette di carta con cui si trastullano i cuccioli del grande pescatore. Ed io sono sola, sono dispersa anch'io, pur nell'abbraccio di queste mie colline. Sono sola e nuda, nella mia natura muta. Ho solo questo sguardo che si scioglie ogni mattina sulla campagna, sui campi lavorati, sulla nebbia, sugli innumerevoli esseri senza aggettivi che si aggirano lungo i bordi. Ecco qui, proprio qui, sulle mie colline, io lentamente imparo come si può essere ospiti. Qui lentamente io imparo come diventare terra, albero, nuvola, cercando di aderire a quella parte di me che da sempre scorre nel fiume delle cose, cercando di ritrovare il mio humus. Lì fuori, oltre questa finestra, c'è un oceano che mi aspetta, un oceano alla mia portata, un oceano su misura. Sono pochi centimetri di terra, sono gli unici centimetri di terra che forse io potrò comprendere per davvero. Questi pochi centimetri di terra che sono il mio humus, la mia umanità, il mio rifugio, il mio esilio e la mia diserzione. Fa che non si facci uomo per intero, ma che poi si inficca nello stretto del pensiero e si assepara dalle zanne, dai peli e dalle nostre tane di silenzio. Non dargli voce, ma fa che non parla, fa che non costruisce le città, fa che non dà i nomi alle cose, che se no perde il regno. Fa che i suoi piedi parlano alla terra, le sue mani parlano all'aria e nel sonno, ma fatti maestra ancora con la tua voce vento, tua musicata voce, ma fa che non si dimentica il tuo ridere, tuo fiorire, tuo scorrere, tuo far notte, tuo corpo stellato e il tuo corpo nuvolato e minerale, corpo duro e vegetale, sconosciuto corpo e tuo ombroso stare a distesa, tuo gonfiore nelle maree, tuo cascare con acqua, con foglia, tuo salire con ala e con stella e in fiamma a bruciare. Sconosciuta, ma noi ti sappiamo, tu ci respiri addentro il respiro, tu ci dormi addentro il dormire, tu ti fai cibo per noi nutrire e
ti fai silenzio per noi morire. Bella, ma tu sei bella, ma